tranquilla. Allora, qui è partito, ok? Io basta, ok. Aspetta, Sì. Non è partito, eh? No, lo so. Mattia Frappicini, VOD 3, French Throwdown, categoria Scaled. Quando finito bella complex, non tocca niente che dobbiamo misurare i pesi. Ok? Io non faccio niente. A non posto. faccio niente. Perfetto, ok. Devo toccare niente, no? Allora adesso premi il tasto quello al centro. Vado? Sì, vai. Su! Su! Buono! Va bene. Ok. Si vede i papis? Sì. Sì. Sì, c'è una bella angolazione. Mi raccomando, Stai a 51 secondi ancora. Un minuto. 1 minuto. 1 minuto e 51. No. 58 secondi. 59, 1 minuto adesso. Ah, 1 minuto adesso. Ah sì, tu mi hai detto puoi stoppare? Il mio! Porco diavolo, ma se sta là è il tuo! Che faccio? Vai là! Non l'ho detto a lui non ho detto proprio lui. Puoi stoppare, stai qui! 1 minuto e 20. Ok, si vede a posto. Oh, 100 papis, 100. Vai là. Sono scallati. Dico deve fare una volta! 1,50 ancora, eh? Due minuti iniziano adesso. Quando è 2,50 fai 10. Ok. Fuori premio! Sì, non devo stoppare! Certo! Se dice non sto qua, certo che non sto! Devi mettere la centra! 20 secondi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
aspetta, eh? Prende la minuto per fare un salto. Un calcio. 39, 40. Vai, vai. 42, 43, 5 minuti. Grazie a Mario. Grazie Maila. Adesso però per il bella un minuto! Per il bella va alzato. 1. Stop. Stop. Meno di 8 minuti. 7,55. Scusa, non ti ho dato buone indicazioni, magari. Sei tutto, sì? Sì, sì. Io non ho toccato niente, per cui... Primo tentativo dei 3 squat clean, 100 kg, chiuso, bella complex. Quant'è? 9,24.
10,50. 2 e mezzo. Cullo. Reserva 3 a 3 a 13 a quanto? La seconda parte. Quanto manca? Sono 11,40 quasi. Eccolo. 15 quando è a 13? Sì. a te? 12,30. Dieci, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 13. Bravo. 13,40 sta. Vai. Mo deve arrivare a 20 con altri 100 watt. Dai, 90. Butta giù, ma. Butta giù, Fe, butta. Non trattenere. 14,30. Quello era il primo tentativo. Secondo. Primo 90. Sbagliato? No. Ah, 95 era. 90, fatto il primo, questo è 95, questo adesso è 100. Dai, 10 minuti adesso. Io direi prendi un altro minuto. Sì. 7, Butta giù, Fe. Non trattenere. 8, 9 Dai, Fe, non passa pausa. e 110. 10 e 10. 11, 12, 13, Butta giù. 14, 15, Ma te? 15,25. Altri 30 secondi. 7, 18, Dai, dai. Buona Matti. Sotto veloce. Vai i piedi.
Muovi i piedi. Bravo. Pausa. Dai, questa è la parte più difficile. Bravo. Coraggioso sotto. Tieni. C'è 4 minuti, Matti, lo fai. Recupera. 25, 26, 11 e 30, 27, 18, 19, 30, un minuto alla fine, spara tutto, dai. Via. 1, 2, Recupera. 16,40. 4, 5, 6. Dai? Butta su! 46, dai! C'è la fede, coraggioso adesso devi tenere. Poi recuperi. 8, 9, 40, Via. 41, Matti, un altro minuto. Oh, lo devi tenere. 43, Un quarto d'ora ci puoi rimanere, ma non lo devi lasciare. 17 e 20. Dai! 6, Dai Matti! 47, Bravo! 48, Piedi veloci! 49, 50, Bravo! 47. Bravo! Sotto Matti, sotto! Sotto veloce! Finish. Non ce l'ho. Tanto se non ce l'ho ragazzi. No, non scherzo. Devi far vedere. Devo fare le difese. Sì. Va bene, ma ne siamo inquadrati. Sì. Allora, 2,5. 5 kilo. 10 kilo. 10 kilo. 15 kilo. Barbell. No, aspetta, non si vede così. Ok. Sta fermo però. 20 kg. Ok, facciamo dall'altra parte. ok? Allora, 15 kg, 2,5, Ecco. 5 kg, 10 kg, 10 kg, 15 kg. Total 95 kg. Esatto. Vai, tieni, non aspetta niente.